Io credo che la verità è che tu volessi stare da solo. È una delle cose che si imparano in guerra. In fondo siamo tutti soli. E nessuno verrà a darti una mano. Sei felice, computer. Tu non ne sei convinto. Non ci credi, vero? Vuoi essere coraggioso? Corri il rischio. Dimmi di aspettarti e io. Dimmi l'oglio che fai. Non ci riesci proprio, vero? Aspetta. I give all that I have just to keep you near.